non lo farei bello davvero non lo farei giochi grazie al cielo ma dov'eri finito dietro di lei come sempre signore aiuto ma giochi ti sei acceso il nostro lavoro qui è finito è ora di andare signore l'essere il mio servitore e scagnozzo mantiene anche un invidiabile numero di rapporti sessuali che occasionalmente possono risultare problematici di recente dopo aver concluso la vendita di un dipinto a un facoltoso allevatore di tacchini cos'è stato? tenga giù la testa signore cosa ti ha combinato adesso? è grave jok è grave lo spari allevatore che diavolo stai facendo? jok jok aspetti jok ho una casa tutta mia cribbio ragazzo la figlia dell'allevatore è stata solo una botte e via dove lo trovi il tempo? scusi due botte e via da solo secoli c'è? è bizzarro? tutto bene signore tutto bene una costola inclinata se non le dispiace signore esca dal retro a piedi tutto da solo? prego signore se ne vada mio servitore pare che richiada la mia immediata autodefenestrazione le palle perdonami Vladimir niente palle grazie mille Vladimir oh vedo è nessuno sono qui fuori venga signore vorrei usare il vostro telefono si diriga verso la moto oh che delizioso sidecar sono molto veloci signore che c'è già? le sue calzioni è un po' disdicevole le calzioni? jok sai è tutto possibile che io abbia battuto la testa dice ehi hai mai sentito l'espressione apra le palle no signore mi ha fatto sentire sconcio dove signore? beh era molto tempo fa e lei era minorenne ma credo che l'ambasciata sia da quella parte ha ragione signore bene jockey? si signore apra le palle nessuna idea non è che invece lo sai ma non vuoi dirmelo? si signore pronto americano? le stanze qui sono fatte di cemento ottime nel caso di un raid aereo ma per quelli di noi che cercano di riposare dopo un'ardua attraversata è una specie di incubo acustico potete per favore smettere di grognire come a bestia selvaggia e permettermi di dormire un pochino per favore per favore scusi signore cercheremo di fare meno chiasso buon dio jock metti in gabbia quel coso ti ricompenserò jock sono certo signore le lo fa sempre ben fatto signore è un privilegio jock